Ti sfioro di Paolo Botti Vorrei bere la tua sete per sapere il tuo sapore Ad occhi spenti, imbevuto d'un torpore come all'alba La penombra che dirupa oltre il muro dell'attesa Nel pallore lento che si incarna dentro il giorno Mi risveglio uomo nella donna che ne lavo E ti sfioro di gradante primavera nell'estate Scrosci come acqua che si porta via il mio credo Trascinandolo come una memoria al tempo Esaltandomi della luce che si spera almeno una volta nella vita Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!